Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo Sarà la luna, io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo Sarà la luna, io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo Sarà la luna, io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Se il cielo che noi guardiamo dovesse crollare e cadere e le montagne dovessero sbriciolarsi nel mare Io non piangerò, non piangerò, non verserò una latima finché tu sarai con me Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo sarà la luna Se il cielo che noi guardiamo dovesse crollare e cadere e le montagne dovessero sbriciolarsi nel mare Io non piangerò, non piangerò, non verserò una latima finché tu sarai con me Se il cielo che noi guardiamo dovesse crollare e cadere e le montagne dovessero sbriciolarsi nel mare Io non piangerò, non verserò una latima finché tu sarai con me Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo sarà la luna Io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Sapete quale è stata la più grande invenzione del ventesimo secolo? La corrente elettrica Quando cadrà la luna Un'accompagna fedele, non va mai via, è sempre di guardia, risoluta Ci conosce con il buio e con la luce È una luna a un lato oscuro che mai mostra a nessun altro Abbiamo preso le stelle del cielo e ce le siamo portate qui sulla terra Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo sarà la luna Io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo sarà la luna Io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Quando cadrà la notte e la terra sarà buia e l'unica luce che vedremo sarà la luna Io non avrò paura, non avrò paura finché tu sarai con me Sarai con me. Quando cadrà la notte e la terra sarà buia, l'unica luce che vedremo sarà la luna. Io non avrò paura finché tu sarai con me. La tradizione antica di Montichiello ci farà presentare in questa piazza quanto su questo colle fu di bello, di vero e di importante in ogni età. Quest'anno discutiamo un grande tema che viene dibattuto in tutto il mondo.